Scambi veloci, cercano di non far ragionare la retroguardia del... E' gol! Gol di Colamaria! Pronti, tiro alto, ancora una volta si spreca, un tiro libero, scambi linea retta tra i due, con la Maria e gol! Ancora Colamaria e raddoppia. Per il tiro Lombardi. Fischi del pubblico di Gioinazzo cercano di distrarre Lombardi, tiro parata, parata di D'Angelico. Tutto pronto, si parte, tiro, e rete! Questa volta non sbaglia, tripletta per partita alquanto maschia questa sera. Ipinazar prepotentemente si avvicina alla porta del Gioinazzo e insaccano, insaccano questa volta i giocatori del... Semplicemente per Xavi Rubio trova Leber all'angolino, Leber contro Ipinazar, alla meglio comunque... Atterrato ancora una volta, Leber, gli arbitri sono di avviso a posto e gol, gol questa volta del Numeros. Il fischio arriva in quest'istante, Borgo, tiro e rete, pareggia per il Montebello, Borgo... Mura, tiro, deviato dal portiere Carion... Federico Mura... Xavi Rubio, Xavi Rubio, tiro e rete, rese di Leber, porta nuovamente in vantaggio Antoine Leber... E gol, pareggiano subito i giocatori del Montebello con... Paolo Colomaria, tiro! Questa volta si è mosso il portiere in anticipo. Ora il Gioinazzo in avanti, riconquista Cardoso per il Montebello che tira uno splendido diagonale, sorprendente... Per il Montebello evita la gioia d'Antoine Leber... E adesso siamo dietro la porta di Ottavio D'Angelico... E segna! Passa in vantaggio adesso per la prima... Tiro... Bravissimo, bravissimo Ottavio D'Angelico... Ancora però... Bravissimo, bravissimo Ottavio D'Angelico... Ancora il Montebello in avanti... E ancora un gol in diagonale di... Maria ci prova dalla distanza... Ripartono i giocatori del Montebello... E ancora Ipinazar, ottava rete... Tiro di Federico Mura... Parata da Carion... Tirare... Colamaria... Savirubio... Colamaria... Tiro da distanza in rete... Rete... Tiro di Savirubio... Tiro di Savirubio... Anche lui fallisce... L'occasione per... Adesso... Il gioinazzo ancora in avanti... Ci prova... Federico Mura con un'altra schiaccia... Leberra... Mura... Tiro... E gol... Gol... Settima rete... Intercetta Lombardi... Scambia con Borgo... Lombardi... Decima rete... Del Montebello... Del Montebello...